Ora che sei venuta, furata di vento, e rincorri la mia vita, tremo innanzi a te, le parole mi mancano, e tutto tace, il silenzio dell'anima si fa più forte, più freddo è il canto delle mie parole. Cupo impallidisce il pianto del ricordo, una vita sprecata, a schivar le granate, dove comincia il sole, c'è la luce, la speranza, e dove mi incammino. In alto gli animi, fa che il dolore non ci tocchi le corazze, che non ci penetri il cuore. Ecco, c'è la luna, l'occhio di Dio, probabilmente quello più piccolo, ma ora che sei venuta, tra il grigio ciarpame del mondo, le parole non trovo. La vita è il nemico, l'anguido è il mio cuore. La vita è il nemico, l'anguido è il mio cuore.